Non una, né due, né cento feste per la mamma potrebbero ringraziarti abbastanza. Quest'anno noi allunni delle classe quarte della scuola primaria di Colonia Marina, con i nostri insegnanti, abbiamo deciso di fare le cure alle nostre mamme attraverso la musica. Cominciamo a prepararmi le stime con formaggio con l'olietto, inventano e vicino al cioccolato e dopo a letto, sa storie di animali, il principe direbbe che quando tra l'oltre si inizia a correre perché porta buste in una barba, la testo per il divan, con i tacchi sulle scale, forza sovranaturale, stira a cucce la valice e si stacca la valice. Perché la super mamma ha tolto il cuore di mamma, ha tolto le parole quando ti senti tu, non vieni caramelle, né polvere di stelle, però che la super mamma non te credi più, con tutti gli occhi addosso, che sono il mantello rosso, conclure la missione, non te ne c'è più, se sbagli ti corregge, per la strada ti protegge, perché la super mamma è tanto messa di confus, c'è chi c'ha un po' di super plagi, non vieni tu male. Sapere quando è tempo rimanendo il giacchetto, la vicina a un chilometro se l'arco di strassetto, ha sempre le risposte, ma tutti i tuoi piantini, non vanno a te, non vanno a te, non vanno a correre, porta buste in una barba, la testo per il divan, con i tacchi sulle scale, forza sovranaturale, si raccucce la patrice, se si è stancato, lo dice. Perché la super mamma, con un cuore di patra, ha tanto le parole, quando ci senti più, non ti è di caramelle, nel portere di stelle, perché la super mamma è molto anche di più, con tutti gli occhi addosso, che sono il mantello rosso, conclure la missione, con un bec gli acchi più, se sbagli ti corregge, per la strada ti protegge, perché la tua super mamma è campionessa di Kung Fu, se sbagli ti corregge, per la strada ti protegge, perché la tua super mamma è campionessa di Kung Fu. Nyaa, Jinji Shako, Super Yoshi, Suorizuma, A URI BASTA!